qui c'è il verde c'è il rosso e c'è l'oceano e dentro poi l'oceano non c'è ma c'è più rosso e tutte quelle altre cose che non si vedono ma ci sono il caldo si appoggia alla pelle e parla una lingua che non ha parole ma si capisce noi ci guardiamo e vediamo che respiriamo meglio quando sappiamo di esserci solo che queste sono cose da lasciare aperte mentre si cammina o ci si ferma un momento a riposare perché altrimenti il caldo che ci accompagna si fa più pesante e ci distoglie da guardare con meraviglia la savana è vicina la terra si alza e si abbassa in quieta frequenza è stata una notte lunga di richiami e lotte i richiami nella notte corrono per gli arbusti disseccati gli alberi emersi come relitti dalle sponde di civiltà antiche dimora del silenzio e formiche rosse accolgono il sole all'alba la casa nel mattino occhi ancora chiusi per sentire il suono sottile della trasparenza ho chiuso gli occhi anch'io e tutte le conchiglie addormentate nella sabbia erano diamanti nei sogni di qualcuno un albero strangolatore impiega più di vent'anni a prendere il posto dell'albero originario nella foresta sacra si possono sentire le voci dei morti e si può sentire il respiro degli alberi era verde anche il cielo e ogni altro lato da cui si proveniva nelle stazioni di sosta si offrivano benvenuti per pochi spiccioli altrimenti servono le ali per andarsene da qui servono le ali la regola è non prendere niente non lasciare niente abbiamo sentito l'abbraccio dei secoli sussurrarci all'orecchio tutti i suoni del silenzio si camminava tra le radici respirando corteccia vestendo corteccia poi il giorno scompariva dietro l'oceano e veniva a prenderci la notte e la portava fuochi e portava carezze veniva la notte a prenderci e la notte portava la pace e portava altre luci